Stanchissimo grazie Sì, ma tu in Brasile fai sempre così? Tutte queste porzioni così grandi E tanto, minchia Però sembra buono fare i fagioli così Quindi tu metti un po' di riso, un po' di fagioli e un po' di carne? Sì Perché se hai fatto il riso hai fatto pure la pasta? Perché già c'è la pasta Ma mangiamo Buon appetito Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non so a cosa servono sti cosi. Ma tu sai a cosa servono? A cosa servono? Non lo sai? Dici solo per bellezza così. Senti, i tifosi inglesi che casino che fanno. Non so a cosa servono. Eccanini i gattini. Eccanini le bacchette. Queste magari le fanno loro, a mano, no? Che carini questi. Eccanini i gattini. Eccanini. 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 5 euro per vedere le scale che sono nel film o nella storia? Sì, sì, nelle storie, nelle storie. Ah, qui che hanno scritto Harry Potter? Eh, sì. La scrittrice ha scritto Harry Potter? Sì. Ma che figo. E tutta questa gente per entrare? Pagano 5 euro solo per vedere, solo per vedere. Per vedere dentro il negozio. E perché si vestono così i studenti dell'università? Ehm, è perché... Ma l'università, no, di musica o... No, qualche, qualche corso. Ah. E se si vestono così perché è un modo di dire che tutti gli studenti sono uguali. Ah. Che non c'è differenza da... Ah, tutti di nero. Tutti, eh, sì. Non so che era un funerale. Eh, sempre un funerale. No, si mettono a suonare. Ma questi hanno fatto i corsi, sono laureati, hanno fatto qualcosa, hanno finito qualcosa. Sì. No, solo per fare esiste esercizionali. E che fanno? Perché guardano in più i... Che cerca? Ma che giro, no? Non capisco. Ma... E... sembrano delle stesse... Streghe che stanno facendo un rito satanico Sembra che cercano... Vabbè ma saltano dentro i fiori però Cioè qui vendono solo sardine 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 Sì la negozio della Disney pensavo che da fuori sembrava tipo un negozio della Disney che bello dove vai? come si chiama? se si gira le manda a fanculo lenzone è un incello normale guarda che bello guarda che colori vedi quanti, che bello ciao ne sei bella bella passerotta che si dorma che pulcini, che belli che piccoli che bellini che piccolo che sei oddio che bello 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info